So Clover è un party game collaborativo per tutta la famiglia! Trovate le vostre parole chiave! Scrivete segretamente un indizio per ogni coppia di parole chiave! Riusciranno gli altri giocatori lavorando insieme a indovinare le vostre parole chiave? Ogni carta collocata correttamente vi fa ottenere un punto! Fate attenzione! Avete solo due tentativi! Unite tutte le parole con So Clover!